ed eccoci qua carissimi amici vieni vieni c'è una diretta pazzesca qua marvin tour guarda qua caro lezio insomma il marvin ha detto gli sposti qua l'autocarro questo 1100 guardate qua il piatto 1100 t guardate qua carissimi amici diretta pazzesca insomma 1100 t guardate qua il marvin lo ha fatto spostare qua le zone qua di fiorezzuola poi fammi sentire un po il motore dai sgasa accendi il motore siamo in diretta wow wow accendi insomma guardate qua carissimi amici insomma c'è la diretta dai spettacolare diretta ecco qua carissimi la diretta pazzesca insomma guardate qua carissimi amici bravo bravo attenzione bravissimo vediamo qua un po comandi guardate qua carissimi amici appassionati di auto cari vintage insomma questo 1100 spettacolare insomma guardate qua il marvin tour qua è andato molto bene caro lezio dai c'è una diretta spettacolo guardate qua abbiamo fatto spostare questo 1100 il 100t fantastico qua le zone aspetta un attimo che dopo faccio due foto spettacolo insomma caro lezio hai visto il marvin tour qua insomma dice mi sposti il veicolo e il marvin se lo può spostare niente carissimi amici qua la diretta c'è spettacolo saluta saluta guardate siamo qua siamo qua marvin tour è un marvin tour ecco qua insomma saluti da marvin saluti da marvin e da riccardo e alessio insomma marvin tour anche questo emozioni diretta al volo prendi quello che viene viene fai uscire le ufficine insomma possiamo diventare un po matti tutti però portiamo a casa portiamo a casa il bottino ed eccoci qua ciao a tutti ed eccoci qua insomma ragazzi ed eccoci qua operativo sarete famo ed eccoci qua carissimi amici insomma 1100 operativo ed eccoci qua carissimi amici fate un saluto siete famosi anche voi qua nel mio canale marvin tour spettacolo mezzi questi sono i veri mezzi guardate qua carissimi amici spettacolo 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 è uno dei miei sogni insomma portare a casa con un autocarro così fantastico fantastico alessio ciao a tutti ragazzi gran spettacolo la diretta diretta pazzesca di un marvin c'è c'è tutta